Ciao amici, un video molto veloce per rispondere a coloro che mi hanno chiesto che cosa succede quando inserisco l'ID operatore all'interno del DJI Fly App del mio Mini 3. Ebbene, quell'ID operatore viene utilizzato per inviare i dati tramite la funzione DroneID, di cui ne abbiamo parlato veramente tantissime volte e vi rimando ad altri video. Nel caso in cui non vogliate inserirla e quindi lasciare tutte quelle X, in realtà il DroneID funziona comunque, quindi il drone viene ugualmente riconosciuto on air e chiunque abbia l'app può vedere lui che si muove. Nel caso in cui mettiate il vostro ID operatore, si leggerà anche l'ID operatore e quindi verrete riconosciuti nel caso qualcuno delle forze dell'ordine o di EASA o di ENAC stia guardando in quel momento cosa c'è in aria. Vi faccio vedere quello che avviene. Bene, andiamo nella sezione dedicata al drone ID. Eccolo qui, eccolo, identificativo, e inseriamo il nostro identificativo, quello che ci dà di flight, compreso dei tre caratteri che poi vengono automaticamente nascosti. Armiamo i motori e non si vedrà nulla, quindi non verrà effettuata alcuna emissione fino a che non si attenderà un pochino dopo l'accensione dei motori. Ecco qui si vede l'identificativo del drone. Attiviamo l'app dedicata alla ricezione e vi lascio in descrizione il link al video in cui vi faccio vedere come compilarla, e dopo un pochino si potrà cliccare sulla sezione info e nel caso in cui abbiate compilato il drone ID, l'operator ID, eccolo, apparirà anche questo, quindi comunque viene inviata l'informazione. Bene ragazzi, è tutto per quanto riguarda il drone ID, quindi prestate sempre particolare attenzione perché sul DJI Mini 3 così come sul Mavic 3 è sempre attivo, non si è attivato con questo firmware che vi permette semplicemente di poter inserire il drone ID tramite la DJI Fly, ma era già presente nel precedente firmware. Invece per i possessori della Appsanzino Mini Pro voglio dirvi che sto per riceverne uno e quindi a breve farò qualche test anche sulla radiofrequenza, sulla trasmissione radio dello Zino Mini Pro, e così come avete visto anche sulla community del canale YouTube, dove ogni tanto scrivo qualcosa di nuovo e qualcosa che porterò sul canale. Ciao a tutti e alla prossima!